Donne sarde, madri e mogli, fiere del nero segno del coraggio che esprimevano le loro vesti, camminavano a testa alta nelle vie, come a dire: guardatemi, io ho pagato anche per voi il conto che ci presentava la patria. Nell'intimo delle loro stanze silenziose, però a denti stretti, soffocando le lacrime, chiedevano a Dio perché non avesse lasciato i loro uomini al campo. O a spingere un carretto, come era stato scritto, e così doveva rimanere. Così, negli anni peggiori del secolo, per odio o malattia, ovunque si camminasse, vesti scure attraversavano lo sguardo. Thank you.